La Polizia Municipale rende noto che domani a Palermo, in occasione della 23esima edizione della Maratona Città di Palermo, sarà messo in atto una vera e propria rivoluzione del traffico nelle strade interessate dall'evento per consentire lo svolgimento della corsa. E dunque, a partire dalle 7.45 del mattino, sarà chiuso al transito veicolare il Parco della Favorita, mentre dalla mezzanotte scatteranno limitazioni e divieti di sosta in alcune strade di Mondello e del centro città, comprese nel percorso. Rispetto alla scorsa edizione, per motivi di sicurezza, è prevista anche la chiusura di Via Roma, nel tratto tra Via Trieste e Via Ventivegna, con ingresso interdetto da Piazza Giulio Cesare. Tutti i provvedimenti sono manati da apposite ordinanze fino alle 15.30 e comunque sino al termine della Maratona. Negli orari di svolgimento della manifestazione sportiva si consigliano dunque percorsi alternativi che l'utenza potrà preventivamente conoscere attraverso il collegamento telefonico con il comando di Via Dogali o direttamente dal personale che sarà presente sul percorso. 160 agenti ed ufficiali del corpo infatti saranno dislocati nei punti nevralgici per assicurare l'attraversamento dei principali assiviari e garantire il regolare svolgimento della manifestazione. Ma andiamo ai percorsi veri e propri. Ci saranno due corse, la Maratona e la Mezza Maratona. La prima prevede la partenza alle ore 9 da Viale Delfante. Interesserà le vie Casa Rocca, Viale Ercole, Via Diana, Viale Favorita a direzione Fiera e poi Viale della Favorita in direzione di Mondello, Viale Margherita di Savoia, Viale delle Palme, Via Principessa Giovanna, Piazza Valdesi, Via Torre di Mondello, Viale Ercole in direzione della Palazzina Cinese, Piazza Niscemi, ingresso di Villa Niscemi e poi di nuovo al ritorno, Via Casa Rocca e infine Viale Delfante con ingresso allo stadio di atletica Vito Schifani. La Mezza Maratona invece attraverserà le vie del centro cittadino, sempre partendo da Viale Delfante. Si procederà in Piazza Leoni, Via dell'Artigliere, Piazza Vittorio Veneto, Via della Libertà, Piazza Ruggero VII, Via Macqueda, Quattro Canti, Via Vittorio Emanuele, Porta Nuova, Corso Calata Fimi, Piazza Indipendenza, ingresso di Palazzo Reale, Piazza del Parlamento, per poi fare ritorno attraversando Via Roma, Via Bentivegna, Via Rosolino Pilo, Via della Libertà fino di nuovo a Viale Delfante con ingresso sempre allo stadio di atletica Vito Schifani.